ma invece di masticare aria dai un bel morso guarda che non hai preso niente che mastichi ma cosa mastichi che non hai niente in bocca il pane che mangiano i bambini cecchi questo pane vai vai pò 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 vai come aiuta la qua qua vai non vuoi qui non vuoi scusami mi sembra un po' grandino il morso che hai dato mastica bene mastica bene mastica bene mastica bene hai ancora quello lì in bocca dai buta giuvai buta giuvai bevi voi stai te e un piccolo un piccolo bravo